A quest'anno, signor Presidente, è un'immagine che ho piacere, soprattutto a noi, e direi che è il privilegio possibile di presentare a voi la grande artista che non ha bisogno poi di presentazione, di presentazione. Ve la ricordate, ce la ricordiamo da tanti anni, per tanti anni, è stata lì, si trova come la regina della nostra bella canzone italiana, signori e signori. Ma non soltanto che l'ho presentata nella nostra perisola, ma l'ho presentata per il mondo intero. Comunque si trovava un italiano e la conoscenza della regina è la vostra grande e bella, sempre, la grande Lilla Vitti! Andiamo! Sottili da tanto, grazie a tutti e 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 a tutti. Grazie. Signore e signori, grazie per questa vostra accoglienza, affettuosa e calorosa. Io sono felicissima di essere arrivata qui. Avevo disperato quasi di poter arrivare, perché io ero pronta da l'unemetta, ma pare che qualcuno, se si è dimenticato, di mettere avanti l'orologio. Ecco, questo è stato tutto il traffico di oggi. Io ero prontissima. Mi hanno detto che c'era questo bellissimo pranzo. Io ero molto felice anche per questo, dato che dovrei sempre essere a dieta, ma quando c'è da mangiare, d'altra parte si vede, insomma, che mi dimentico ogni tanto. Bene, sapete come ho detto a finire la mia storia di oggi? Che fortunatamente, grazie a Pasquale, Pasquale, che è il noto Angelo Custode, se non ci fosse lui, io e Mario stessa saremmo perduti, è il fior, o sui traghetti, o sotto i ponti, o se sa bene voi. Bene, grazie a lui ho potuto mangiare sul perri che ci trasportava, sul traghetto. Indovinate un po' che cosa? Un franco. Sembra incredibile. Avete visto come sono entrate? Hanno guardato tutti i tagli, ho detto, hanno mangiato. E noi, niente, ma praticamente Pasquale. Beh, comunque è meglio, così stiamo un po' a dieta. Caro maestro Mike Maiello, noi ci conosciamo da pochi giorni, ma già abbastanza per essere tranquillissima, quando c'è il maestro Mike Maiello che mi accompagna. vogliamo fare... Ah, c'è anche l'altro qui sotto, c'è anche Conte qui sotto. E c'è soltanto Stone, però di noi. Sì, è il Duomo, adesso c'è il Duomo. A Duca. A Duca adesso, ho capito. A Duca adesso, ho capito. Voglio amarti così, eternamente. Voglio amarti così, con tutto il cuore. Solamente i tuoi baci saltarvi, tutta la felicità. Come i suoni sei tu, che è la mia amica. E l'altro è llin la mia amica. Che in un giorno di più, che è il Duca, che è la mia amica. E il Duca adesso è il Duca. E il Duca, che è il Duca è il Duca. E il Duca è il Duca, che è il Duca. amarti così Grazie a tutti.